Sono state presentate a Caorle la 200 e la 500, le due regate offshore tricolori FIV per le quali corre quest'anno rispettivamente il 30° ed il 50° anniversario. Sono due manifestazioni tanto attese che fanno ormai parte integrante della località marinara, in grado per tutta la loro durata di portare Caorle sotto la luce dei riflettori, sintanto da essere entrate anche in centro storico con tutta una serie di eventi collaterali che, come accade ormai da qualche anno a questa parte, vengono ad animare l'attesa tra la partenza e l'arrivo. La 200x2 per tutti, che andrà in scena dal 3 al 5 maggio, è stata abbinata anche al campionato europeo double-handed, vale a dire la competizione continentale riservata agli equipaggi composti da due elementi, che richiamerà partecipanti da tutto l'Adriatico. Più o meno a 3 settimane dalla partenza, le imbarcazioni che prenderanno il volo sulla rotta Caorle Grado San Segue e ritorno sono già oltre la ottantina, vale a dire numeri di una certa rilevanza, se non da record, per una regata considerata già di un certo impegno. La novità di questa edizione riguarda l'arrivo, in quanto vi è la concomitanza con lo spettacolo delle frecce tricolori sul litorale di Caorle. Dunque, essendo interdetto per motivi di sicurezza una parte dello specchio di mare antistante il centro storico, il relativo cancello d'arrivo è stato spostato davanti a Porto Santa Margherita, all'altezza delle piscine comunali. Per la 500 Trofeo Pellegrini per due per tutti, che andrà in scena dal 26 maggio al 1 giugno lungo la rotta Caorle-San Sego, Isole Tremiti e ritorno, sarà invece allestito un vero e proprio villaggio sul quale il sipario si alzerà venerdì 24 maggio. Gli eventi a contorno saranno inaugurati dallo show Cooking Gusta la 500, che vedrà impegnati i ristoratori del territorio in abbinamento con i velisti iscritti. Delle mostre fotografiche racconteranno poi le edizioni precedenti, mentre venerdì 31 maggio in piazza Vescovado andrà in scena Leggile 500 con la presentazione del libro Un mare di plastica di Franco Borgogno.